subito, senza vocalizzare la ci darei la mano senza portamenti la ci darei la mano la mi dirai di tutto la mi dirai di si non si si sempre una continuità di fiato se fai e com'è per cui hai capito? una continuità di fiato ok non mangiarti la cosa la ci darei la mano la mi dirai di si vedi vedi non è lontano andiam ben mio non ben ben ricordate niente forme di alitali ancora una volta la ci darei la mano la mi dirai di si no di si di si esatto ancora una volta se lo faccio io una volta solo ascolta e fai uguale simiotami io non dico mai di simiotami ma questa volta si meccanizza automatizza memorizza questa posizione la ci darei la mano la mi dirai di si vedi non è lontano partiam ben mio da qui anche qua è sempre una una continuità è una continuità anche quando vai piano devi essere sempre questa missione non devo fermare tra tre e due minuti non è che devi fermarti non devi assorbire hai capito? avanti sempre il suono te lo fa conto che tu sei surfiando su questo strumento in realtà l'aria esce attraverso le corde per cui deve essere questa continuità è come la fisanoiga para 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 e c'è sempre questo passaggio di aria hai capito? Si vedi non è lontano partiam ben mio da qui vedi non è lontano, partiamo ben mio da qui ecco, hai capito? in linea di massima, embrionalmente e su questa direzione hai capito? per cui l'ultima volta la si darei la mano, la mi dirai di sì vedi non è lontano, partiamo ben mio da qui l'acidare la mano, la mi dirai di sì vedi non è lontano, partiamo ben mio da qui non mangiare non mangiarti, non andare indietro sempre in emissione, come dovessi soffiare su un qualcosa come dovessi gonfiare un metà d'assino di spiaggia una continuità di aria non gonfi niente e qui deve essere una continuità di aria ok, l'ultima volta la ci darei la mano, la mi dirai di sì vedi non è lontano, partiamo ben mio da qui si, quasi, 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 intonazione era altanelante perché manca ancora non hai preso fiato non hai continuato non è che devi gonfiarti e poi non trattenere una continuità di fiato sempre come dovessi soffiare su qualcosa come dovessi gonfiare un matrassino come dovessi stranare un strumento e siamo noi gli strumenti hai capito? ok aspetta un vago sorriso un'aria amorosa ma da farla cura un'aria amorosa ma da farla cura tanto mio ah va bene, dai, ok mi interessa l'emissione poi ti studierei al pianista tutte queste cose qua caro mio ben credimi almeno se senza di te languisce il cuore si, si, si hai capito? continuità di fiato legato e senza movimenti lapiali che non servono in più ancora una volta un po' più alto una continuità di fiato legato e vago sorriso caro mio ben credimi almeno senza di te languisce il cuore eh, ok ok hai capito? si, si fammelo di nuovo caro mio ben credimi almeno senza di te languisce il cuore caro mio ben senza di te languisce il cuore va bene va bene caro mio ben credimi almeno senza di te senza di te senza di te languisce il cuore che cosa ha detto? la seconda volta caro mio ben siccome hai la frase lunga poi se fai fiato no ti ho detto fiato ti ho detto fiato ma tu quando parti non mi ascolti no allora ok ricominciamo caro mio ben credimi almeno fiato senza di te languisce il cuore pa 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 caro mio ben fiato senza di te non cambierai non cambierai non cambierai